Una giornata storica per i nuova feti a calcio, i gialloblu, espugnano con un fragoroso 5-0 sancremente, si portano in vette con abitazione con l'attente che poggio, a punteggio pieno, ma soprattutto festeggiano l'impresa di Thomas Radici. 15 anni, lo scorso anno nella formazione giovanissimi gialloblu, l'attaccante, lanciato in prima squadra Achille Fabri, su, suggerimento della stessa società, sigla una doppietta storica. Oltre all'esplorare del baby fenomeno, da rimarcare un'attenuta difensiva eccezionale, il portiere Semprini, infatti, è imbattuto dall'inizio del campionato. L'inizio di partita è di marca gialloblu, Fabri pennella due punizioni velenose alla sua maniera, ma entrambe centrali, che Montalbano blocca senza particolari patemi. Radici apre le marcature sul corno di Fabri al diciottesimo, i giocatori gialloblu si piazzano tutti sulla destra di Montalbano per poi tagliare al centro sul secondo palo, alla sinistra proprio del portiere, schema che ricorda quello di Serie A adottato qualche stagione fa da Zing e quelli di Catania. In quest'ultima posizione troviamo Radici, che gira a rete con la palla che carambola sull'estremo difensore, certamente sorpreso, e successivamente in rete. Un Fraboni ispirato, questa volta serve dalla parte opposta a Stefanelli. L'attaccante tenta la volè, ma senza successo. Il raddoppio lo firma invece Fraboni al 32esimo, con un tiro da fuori aria. Complici a forse anche una leggera deviazione, il portiere Montalbano è comprobamente sorpreso e vanamente cerca di respingere la traiettoria alla sua terra con i piedi. Gli ospiti continuano a giocare divertendosi. Stefanelli cerca gloria personale, ma di testa alza la mira. Il San Clemente ci rende pericoloso con Ricci, che sfiora l'incrocio con una conclusione da applausi. La musica continua ad essere quella già al blu, da calcio pezzato viene sfiorata nuovamente la marcatura, con il San Clemente dall'altra parte che chiude il tempo con una sortita dalla distanza sulla quale Sempini risulta sempre vigile. A inizio ripresa, l'Havanna sfiora la marcatura, dalla bandelina attraversone al centro con un po' di testa di quest'ultimo, senza fortuna. Poi al 56esimo scatta la Poteusi Radici, che firma la personale doppietta. L'attaccante avvia l'azione liberandosi di forza e aprendo in profondità su Gori, poi bravo a farsi trovare pronto sul successivo passaggio al centro. Un piatto sporco ma efficace, che serve a raccogliere l'abbraccio dei compagni con tanto di commozione, aggiungiamo noi, anche di qualcuno dalla tribuna. Il San Clemente vorrebbe quantomeno guadagnarsi la pagnotta, ma dall'altra parte c'è San Semprini che a pugni uniti respinge il nuovo tentativo dei locali. Fraboni continua ad inventare e alzare i parloni per i compagni che non inquadrano il bersaglio. Ma il poker è nell'aria, arriva al 69esimo grazie a un maestroso Farabegoli che galoppa sulla fassa, imbarba alle 41 primavera e libera Baldinini davanti al portiere. Montalbano si supera, in tappini di Cupi viene respinto di petto da un difensore sulla linea, la sfera arriva a Gori che con grande precisione infila l'angolino. Il pressing giallo-bru continua. Inneventato Baldinini, entrato subito in partita, mette al centro un traversone raccolto in corsa da Gori, pallone alto. Il successo al trionfo della nuova fete lo mette Cupi all'83esimo, a tu per tu con Montalbano. Per il terzino si tratta dei primi gol di stagione. Festa finita o quasi perché nel mezzo c'è un'espulsione rimediata da Pecci per doppia munizione. Il palo, colpito da Raffelli sulla rispinta l'attaccante mette sul fondo e il volo, in paradiso, di Semprini che smanaccia anche questo traversone. In Spagna la chiamano Manita, in Italia una cinquina che manda in paradiso il villaggio giallo-blu, cacciando all'inferno, con rispetto, domenica dopo domenica, i vari nemici.